Da sotto un cumulo sta nevicando con più 8 gradi Si vede bene che è neve È neve Attenzione Da sotto il cumulo scendendo neve Nevica nevica incredibile 25 marzo 2008 Sto un cumulo nembo sta nevicando Sto un cumulo Guarda che roba È neve sta guardando 8 gradi Un po' nevicare Pazzesco Più 8 Solo l'umidità del circa 60% di un po' negativi E sta nevicando Incredibile Questa primavera si sta dimostrando molto interessante Ancora qualche fiocco sparso Possiamo riprendere l'intensità Ecco, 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 ecco La neve che quasi non avevamo visto quest'inverno Possiamo vedere ora Con la meno 38 in quota Pazzesco Pazzesco Grazie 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 a tutti.